Di Umberto Saba, L'Osteria all'isoletta La notte, per placare un'aspra rissa, E più feroce quando è solo interna, Penso lotte più estrane, Penso lissa, i Balcani, Trieste, il vecchio ghetto. Infine mi rifugio a una taverna, Dal suo solo ricordo il sonno aspetto. Deserta come lungo il caldo giorno, Sulle pareti un'isoletta è pinta, Verde smeraldo, e il mar con pesci ha intorno. Ma di fumi e di canti a notte è piena, Un dalmata ha con sé la più discinta, Ritrova il marinaio la sirena, Io ascolto e godo della compagnia, Godo di non pensare a un paradiso, Diverso troppo da quest'allegria, Che arrocchisce nei cori, E infiamma il viso.